Musica Ciao a tutti sono Spiegelaventato e benvenuti a una nuova puntata di... Ehi aspetta, stiamo dicendo una nuova serie Ah, grazie per il consiglio Allora, siamo alla prima puntata di Left 4D2 Beh, come avevate richiesto e come vi avevo promesso E purtroppo per colpa di alcuni problemi tecnici Ho dovuto rinviarla un bel po' di volte Ma questa volta ci siamo E iniziamo subito, inizieremo naturalmente con l'offline Poi magari vedremo se farlo in compagnia di qualcuno Magari qualche youtuber Ma, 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 no, non, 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 non iniziamo Non prendete troppo dai Ok, è già troppo se funziona Campagna Centro di morte, quello che vuoi Centro commerciale, difficoltà normale, personaggio casuale Casuale A via partita Che emozioni È un'emozione per sempre Momenti che basta Bella a tutti Allora Chiamaci, prendiamo Ci le ho impattate Ci le militare, ci le militare I nomi non li conoscono Vabbè Ci prendiamo questo Iniziamo L'avventura Ok Uno Uno Lo amo Calma Oddio Ho l'audio a mille Ho l'audio a mille Mille Vin sordo poi Mi scusate Bene bene Già che ci siamo Uno Azioni Tastiera Mouse Sensibilità un bel po' di più Oddio quando non c'è sensibilità nel mouse Bene Sembra già meglio dai No perché era simpatica Bene Andiamo Andiamo Che emozione Ma quelli seguono a me Sì Ma è bellissimo Questo gioco Bene Che cazzo Prendiamo un tiro del pichetto Prendiamo la zona Mantilla Andiamo Che minchio La sera What the hell Oh Merda Fa Fa un culo Merdone Perchè mi dice No Merda Cosa ho fatto Amico Ha esagerato Con la segue Eh no Non si dice Ma che cazzo Ma che minchia è Oddio Staccatemi questa merda Da addosso Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Merda Che ha annunciato altri Oh merda Ammazzato L'ho annunciato Non mi spacca il culo Senti figlio di puttana Non ci sono solo uno Devi morire Grazie Figlio di puttana Grazie Non sei più figlio di puttana Solo perché mi stai aiutando Sì sì Questo gioco Sì sì Tu mi piaci No dai A parte di scherzo Questo gioco è bellissimo Oh sì Questo gioco è fantastico Ciao Fa più Scusate un attimo Luminosità Non si può Luce Perché sennò poi non vedete niente E neanche io Mi dà troppo fastidio gli occhi No ho sbagliato Opzioni Luminosità Ma dai Facciamo così Non sopporto Luminosità Passi Di ogni cosa Ehi che succede? Va bene Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Pistola magno No Non so Non posso Non posso Non posso tradire Ma dove cacchio Dove abbacchio Dobbiamo andare Oh da Dove si può Salire Qui in un momento Sarà qualche tipo Di scala Non lo so Ciao Non ce l'hai fatta Forse sta mandando giusto Qualcosa No Si sta cavalcando LOL Vabbè Si è proprio lì va Scusa Mi stavo grattando No Si mi dicono che Sono preciso Dalle Immagiratemi senza mouse Da gaming Sarei ancora peggio Pistata Vabbè Michione Sì Ciao Ciao Oh merda Devo guarire Dove sta mandando Sta mandando Attenti L'abbile di L'avevo capito Lo sai Bella E la cambio Ma che C'è una merda C'è gente C'è qualcuno Oh se Munizioni Ma va Favu Noi saliamo su Quindi lì Scendiamo giù Scendiamo su Saliamo giù Ehm Fai tu Fai proprio tu Fai proprio Solamente Eh ma che cazzo Eh scusate Oh scusate ho sbagliato Stavo Reloadando Smetti La devi smettere La devi smettere Oh se Questo gioco Mi piace un casino No Quanta gente c'è Sto ricricchendo Non toccatemi Non toccatemi Non toccatemi Ciao Bella E' la Gamberone Ci siamo Va bene Dove la gente Te sento urlare Che cazzo Ma vaffanculo Sputa da tua nonna Son genio Smettila di segarti Ehm Sono un problema Deoscenziale Quella è che fanno Lo slalom Secondo loro Per non essere 30 Dunque Bellissimo gioco Devo dire E' 19,95 euro Spesi meglio Dalla mia vita Dove Il gioco Bellissimo Poi magari Un giorno Chi lo sa Potrei giocare Con due Non so Pubblicitare Il vostro Fantomatico Canale Sito Quello che volete Quando ne sarò All'altezza Naturalmente Adesso Mi stavo Grattando il collo Mi stavo Mi prodiglio Oddio Stavo leggendo GameStop Stavo Da Non lo sputatami Con la merda Adosso Dove Ricarica Manuare Sti ragazzi E' watch out Ok Ok Puttana Sembra che non ci sia più nessun gioco Gioco Anche 60 gente Dove mi Ciao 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 C'è uno sputamerda all'alentano in lontananza E' esploso A non ero lo sputamerda the fuck? grazie poca merda ma che cazzo parla si grazie vorrei una tua mamma dovrei fare la franga con la cana? ehi non è questa allora tu sei l'ora un gioco che sta cavalcando com'è la storia? eh peggio di brook provarci minchia è quel ma è bellissimo dove andiamo? oh questo fucile è bellissimo posso ucciderli in fila? e non ci ammazzeremo scendete giù l'ora di figli di dove siete? no io vi troverò io vi ucciderò ehi la ehi la ehi la gamberone segaiolo piccoli segaioli crescono che facciamo saliamo le scale, zuccheriamo gli ascensori ho due mani addirittura finalmente una nuova parte di negozio e aspetta sono così pesante che se salto sopra perche l'ho fatto? mi riesco a questo? ehi la! è in volo realistico mi dicono dalla regina puramente non vedo nessuna perciò continuo ad avanzare si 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 questo gioco mi ha entusiasmato e soddisfatto come non mai perciò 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 capone piccolo io vi sto dei video facendo mappe immense hey some gun here perfetto perfetto se il video vi è piaciuto mettete mi piace iscrivetevi no dai basta se il video vi è piaciuto mettete mi piace iscrivetevi condividete mi trovate su twitter google plus naturalmente sul mio sito spigan98.x10.mx avanziamo sto fappone finiamo il video boom io sono wayne spigan98 wayne e niente il video è finito ciao ciao a tutti boom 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 un terzo tentativo terzo tentativo sempre vicolo ciao a tutti tutta no no ciao ciao